Cari figli, mio figlio, come Dio, ha sempre guardato oltre il tempo. Come sua madre vedo nel tempo. Vedo cose belle e tristi, ma vedo che c'è ancora amore e che l'amore deve essere incontrato. Figli miei, non potete essere felici se non vi amate, se non avete amore in ogni situazione e in ogni momento della vostra vita. E io, come madre, vengo a voi per amore. Lasciate che vi aiuti a riconoscere il vero amore per conoscere mio figlio. Ecco perché vi esorto a cercare sempre l'amore, la fede e la speranza. L'unica fonte da cui potete bere è la fiducia in Dio, mio figlio. Figli miei, in momenti di confusione e rinunce, dovete solo cercare il volto di mio figlio. Vivete le sue parole e non abbiate paura. Pregate e amate con sentimenti onesti, buone azioni e aiutate il mondo a cambiare e il mio cuore a vincere. Io e mio figlio vi diciamo di amarvi perché senza amore non c'è salvezza.